Operazione Ombre Nere. La polizia accende i fari su un movimento di ispirazione filonazista, xenofoba e antisemita. Al centro dell'inchiesta gruppi di estrema destra accomunati dal fanatismo ideologico e intenzionati a fondare il Partito Nazionalsocialista Italiano. 19 le perquisizioni in tutto il paese. Nel corso dell'operazione sarebbero state sequestrate armi ed esplosivi. Tra i 5 veneti coinvolti, una cinquantenne di Cittadella sarebbe stata al vertice del movimento con compiti di reclutamento e di propaganda. Nel mirino della Digos ci sarebbero anche 2 coniugi siciliani che vivono a Vicenza. Lei 40 anni e lui 42. Secondo le indiscrezioni avrebbe vari precedenti per maltrattamenti e droga. Erano rientrati in città nei primi giorni di novembre e stavano cercando una nuova casa. Sono stati trovati dagli investigatori nell'abitazione di amici. L'attività, coordinata dalla Direzione Centrale Polizia di Prevenzione, Servizio per il contrasto dell'estremismo e del terrorismo interno, e con la collaborazione della Polizia Postale e delle Comunicazioni, ha portato a 19 indagati con l'ipotesi di costituzione e partecipazione ad associazione eversiva e istigazione a delinquere. Operazione Ombre Nere, quello di oggi è il primo atto, le indagini continuano.